Che sali pure quando ti fa male, quando è tutto scuro e tu non sai che voglio fare, trova una tua sorrisina forte che sul cuore non ti fa male. E poi la volta di tu cuore e con mia rosa si domani se vedrai e poi gianni e poi rina che tu vuoi siamo gianni e rina pure si tu sentire papà ma dove sempre incosciure e tre mani e poi gianni e poi rina che tu vuoi. Questa vita pure fatta da parole, quando è tutto scuro e tu non sai che voglio fare, trova tu sorrisina porta il suo cuore, non puoi tornare, e poi la volta di tuo cuore ma non te la renda, perché non sei partito, perché non sei partito, e la questa vita pure quando ti fa male, quando è tutto scuro e tu non sai che voglio fare, trova tu sorrisina porta il suo cuore, non ti fermare, e poi la porta il suo cuore ma non te la renda, perché non sei partito, perché non sei partito, e basta. Buonasera a tutta la popolazione di Macerata. Un ringraziamento vogliamo fare a Veronica e Noemi per la collaborazione del carro, al sindaco Cioffi, a Don Rosario Vendriglia, al comitato Capisti, tutti quelli che hanno collaborato alla realizzazione di questo carro, a tutta la compagnia di Sant'Antonio. Grazie.
Rammadua forse passavi che non mi dà più niente, più niente. Libera settimane, dammi una speranza di vivere ancora, ancora per te. E non voglio sapere, non voglio sentire, e ti pagano una volta già salitami. Fuori da te, o fuori di là, e ti pagano una volta che saltava te ancora niente, diventa ancora, ancora niente, diventa ancora. Questa vita che non mi dà più niente, più niente.